Nell'azzurro delle montagne italiane, Nell'umore vellutato serale avvolto nella luce dorata, In panni suoi morbidi il sole attormenta, I bagliori trasparenti nei toni di Tiziano il cuore della sera illuminano. Nella foschia ariosa, solare e dolce sta calando la sera regale, L'azzurro chiaro ed intenso ha lavato il cielo immenso, Il limpido dell'aria trasparente delle montagne italiane, Prende il sole nel mio giardino, con calma, Splendendo nell'onde di miei capelli, Profumati, lucenti, e s'addormenta, Avvolto tutto dal profumo delle rose, La luce è dorata, di buoni pensieri coccolata, La natura e il canto addormentano accanto a te. Scacciando fughe dai tuoi mani, Soli siamo noi, In questa notte quando ormai, L'ombra fugge già, Fra neutri e neri e poi chissà, Resterà per sempre, Pazza, bislacca come noi, Sempre un po' ruffiana, Per la mia smania di abbracciare...